Il terrore personale verso i clown è nato quando avevo 5 anni. I miei genitori, al Luna Park, mi spedirono in una casa degli scherzi e ad un certo punto, quando mi trovavo solo in una stanza buia, comparve lui. Un clown con il naso rosso e con le scarpe giganti saltò fuori urlando come un forsennato. Io raccolsi un sasso da terra e glielo lanciai. Lo colpì dritto in fronte, lui cadde. Il suo cranio si sfasciò contro uno spigolo e io scappai. Trovarono il corpo dopo poche ore. Non riuscirono a trovare l'assassino. L'unica cosa che seppero è che quel clown morì con il sorriso sulle labbra. Da quel giorno ho sempre avuto il terrore dei clown. Ne incontrai un secondo, 12 anni dopo, quando pensavo che il terrore per questi esseri malefici fosse svanito, ma mi sbagliavo. Volevo uccidere quel dannato mostro, l'avrei quasi fatto se non fosse stato che lui era davanti a un pubblico di circa 1000 persone. Avevo la sensazione che, comunque sia, in mezzo a tutta quella gente mi fissasse, solo me, con il suo sguardo vuoto e raccapricciante. Da quel giorno comparve in me, accompagnato da questo terrore innaturale, insano, uno spietato istinto omicida verso i clown. Sento di volergli cavare gli occhi e rompergli tutti quei dannatissimi denti. Appena potrò, ucciderò tutti i clown del cazzo che mi capitano a tiro. C'è solo un problema. Il sentimento è reciproco.